5 4 3 2 1 vai ritarda tornati a sinistro 30 sinistra 5 taglia in ritarda a destra 4 apre 30 punta al cartello freccia rossa e ritarda molto destra 4 50 e al cartello sinistra 5 lunga lunga e al pilastro sinistra 5 chiude per destra 4 diventa 3 chiude taglia in ritarda tornati a sinistro chiude 50 vai ritarda tornati a destra tornati a destra qua in anticipa a sinistra 2 anticipa a sinistra 2 in destra 4 diventa 5 su dosso fidati e poi sfiora a sinistro e sinistra 5 fidati a gancino 80 sfiora a destra lungo fidati e a calvignano tieni 50 al cartello crivelli sinistra 5 sconnesso molla sconnesso molla 20 sfiora a sinistro 20 sfiora a sinistro qua e sfiora a destra e al cartello blu destra 3 no al cartello blu destra 3 no al blu 3 no 20 vai alla zebra sinistra 3 chiude 3 chiude in destra 5 50 e al bidone ritarda molto destra 5 lunga diventa 4 a gancino al rail diventa 4 a gancino 20 alla zebra sinistra 3 ritardala diventa poi 4 al cartello rovesciato qua diventa 4 per accenno destro e ritarda accenno destro su dosso tienilo sfiora a destra taglia per sinistra 5 taglia attenzione interno e 150 per alla scicola entrata a sinistra per 3 volte 50 inversione sinistra strettissima strettissima inversione sinistra e inizio discesa tieni la strada 30 destra 5 taglia dopo e al cartello rovesciato destra 5 20 sinistra 3 più a gancino e all'albero sfiora destro per accenno destro su dosso accenno destro vai dentro ancora scende taglia e alla vigna sinistra 5 e stacca tornante destro doppio no butta fuori butta fuori al secondo e sinistra 2 attenzione taglia sporca aggancia aggancia 30 alla vigna ritarda sinistra 3 taglia e 50 sconnesso destra 4 scende sporca e taglia 4 scende sporca e taglia attenzione 30 sinistra 4 sacrifica molto e all'albero sinistra 4 taglia in accenno destro lunghino sporco stacca sinistra 3 taglia sporca 3 taglia sporca qua 150 chicane entra a sinistra e stai largo e in uscita non tagliare vai piano qui sulle bandiere gialle eh attenzione stai largo stai largo vai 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 30 al puntino sinistra 4 sfiora e 30 alla siepe destra 5 muro interno no muro interno no in subito sinistra 4 taglia in destra 3 aggancia in sinistra 2 chiude taglia 2 chiude taglia e destra 3 taglia poco 3 taglia poco e accenno destro e accenno sinistro nei 100 a vista dai in fondo ritarda aggancia destra 2 doppia chiude sporca e a cartello cassinera a sinistra 5 diventa 4 diventa 2 chiude attenzione interno diventa 2 chiude occhio interno per destra 4 aggancia la prima e la seconda non tagliarla e all'ulivo sinistra 3 taglia in subito sfiora a destra o no e alla fossa a sinistra 2 chiude 2 chiude ai pali destra 5 in subito sinistra 5 50 e al lati blu destra 5 poi stacca sta in largo ritarda destra 2 chiude lunga 2 chiude lunga e al cartello stop ritarda sinistra 2 chiude 30 2 chiude 30 e 6 al vivio destra 2 no stretta 2 no stretta e destra 5 sporca diventa 4 diventa 4 e 50 dopo casa sfiora sinistro e Dossetti sinistrali sfiora sinistro e a luoto destra 5 piena credici bravo 250 in mezzo alle case in mezzo alle piante il cancello dosso sfiora destra e all'arco destra 3 attenzione 3 attenzione e subito occhio muretto e anticipa sinistra 3 stai a sinistra e vai fino in fondo vai fino in fondo vai attenzione attenzione